Siamo con Gianni Secchi, allenatore di questa Folgore, primo in classifica, arrivata qui a Nuoro per giocare con la Ichnos. Gianni, risultato finale di 0-0, insomma un piccolo passo indietro rispetto alle altre belle partite, sì, no? diciamo che mi lascia l'amaro in bocca non tanto per il risultato che ci può stare, quanto per la prestazione, perché mi aspettavo qualcosa di più dalla nostra squadra, visto la possibilità di concludere un campionato in anticipo. Così invece adesso dobbiamo andare a lottare ancora sino alla fine, quindi sono rammaricato e dispiaciuto per la prestazione dei miei. Ecco, comunque un campionato davvero straordinario state facendo con una squadra fatta in casa con pochi innesti che insomma sta dimostrando poi di poter tornare prima possibile in prima categoria. Speriamo, diciamo che l'obiettivo era quello di fare un buon campionato, poi è venuto qualcosa di più grazie all'aiuto, diciamo, dei ragazzi che si sono comportati benissimo fino ad ora e a quei pochi innesti che ci hanno dato sicuramente qualcosa in più per lottare nelle prime posizioni. Il merito va sicuramente alla società, che è una società nuova di ragazzi che si sono impegnati, hanno creato dal nulla, diciamo, con qualcosa di importante per questo paese che merita secondo me la prima categoria. Oggi è un bel seguito di tifosi anche qui a Nuoro che sicuramente possono essere decisivi in questo finale di stagione. Sì, diciamo che più volte ci hanno seguito più fuori casa che non in casa, infatti la speranza è quella che adesso nelle restanti partite in casa il pubblico ci dia anche una mano anche in questo, che è sicuramente importante. Ecco, voi avete ricevuto complimenti di diverse squadre che dicono appunto che la Folgore gioca un buon calcio, insomma tu cerchi sempre di dare un'impronta alle tue squadre, oltre il risultato conta anche il bel gioco, no? Sì, no, sicuramente io per principio cerco di inculcare prima di tutto il cercare il gioco, poi giocare è una parola un po' importante, siamo in seconda categoria quindi è difficile, però cerchiamo quantomeno di provarci. Devo dire che la verità è che secondo me la seconda categoria di quest'anno non ha espresso un gioco comunque sia a un livello talmente altissimo e quindi probabilmente le squadre che hanno cercato un po' di più di giocare al calcio sono riuscite a emergere. Certo. Ecco, delle altre squadre, Gonone, Bitti per il secondo posto, Benetuti, chi vedi favorito? Pensavo sino a un paio di giornate fa Benetuti perché ha avuto una grande ripresa e si stava salendo bene, poi ha avuto due stop che l'hanno magari un attimino bloccata. Credo che alla lunga faccia la differenza allo scontro che avremo noi sia con Bitti che con Calagonone. Chi delle due riuscirà magari a bloccarci o non perdere, insomma in qualche maniera probabilmente arriverà secondo in classifica. Ecco, fammi i nomi di 3 giovani che ti hanno impressionato in questo campionato. Guarda, io giovani ne ho visto tanti, sicuramente c'è Forno dell'Orani che è un ottimo giocatore e poi ci sono i due ragazzi dell'Atletico, i due centrali di difesa, De Solis e Fois, che mi hanno impressionato e li avrei sicuramente voluti con me. A Mamoiara. Benissimo Gianni, noi ti ringraziamo, complimenti per l'ottimo lavoro che stai facendo a Mamoiara, ovviamente la festa è rimandata, si spera. Speriamo che ci sia poi rimandata, l'importante è che sia anche all'ultima giornata. Certo. E in bocca al lupo per le prossime partite. Crepi, grazie.